Una paurosa spirale trascina nel vortice del delitto. Il caldo di un corpo nasconde un allucinante abisso di paura. Il freddo di un revolver nasconde il sadismo, la tortura. I lampi di un gioiello favoloso nascondono un demone a sette facce in agguato per uccidere. I am adulti. I am adulti. Grazie a tutti Grazie a tutti La spirale del delitto trascina giù In un baratro dove il terrore rimbalza sulle sette facce di uno scuro demone dall'amplesso mortale Grazie a tutti